Ciao ragazze e ragazzi, ben trovati. Questo è il quarto appuntamento con La catena dei cani, uno dei filoni narrativi principali della dimora fantasma. Se non avete visto i precedenti, cliccate qui e cominciate dall'inizio. Siete pronti? Un bel respiro e andiamo! Riprendiamo questo viaggio intenso e asfissiante. Mi perdonerete se non mi soffermo su tutti i dettagli, ma la mole di informazioni che Duiker porta alla luce sono infinite. Soprattutto se consideriamo la catena dei cani a livello più umano e sentimentale, cosa che ho cercato di non fare troppo per evitare di perdermi. L'importante è che teniate sempre ben presente che i bambini stanno morendo, che l'acqua c'è e non c'è, si mangia di merda, si muore a centinaia in ogni battaglia. Ormai sono passati 6 mesi da quando abbiamo lasciato Issar e le forze ci stanno abbandonando. La speranza lo ha già fatto. Ignorando la città di Ubarid, la colonna procede esausta verso la prossima meta, il Vatar, che li divide da un'immensa foresta. L'esercito di Corbolo Dom, molto più numeroso, sta per raggiungere il fiume. Perciò Coltane manda avanti circa 800 cavalieri del cane sciocco con Nether e Duiker, in modo da approntare un minimo di difesa al guado. Insieme a loro ci sono pure i cani da pastore Wiccan, tra cui Bent, che ormai si porta sempre dietro il piccolo cane da compagnia che era appartenuto ai nobili. Lo accenno perché questi due li rivedremo spesso. Arrivati sul posto, trovano ad attenderli il caporale Gessler, Stormy e Truth con la loro nave, la Silanda. Nella baia di Ubarid erano apparse numerose vele nemiche, perciò i tre hanno deciso di risalire il corso d'acqua per trovare riparo. Duiker li riconosce e riesce ad avere qualche notizia in più dei suoi amici Kalp e Eboric. Poco dopo gli esploratori nemici arrivano in zona, ma invece di attaccare o di prepararsi a una battaglia, mettono su un accampamento e cominciano a tagliare alberi. Lo storico si fa accompagnare dai fanti di marina su una barca con cui risalgono il fiume. Dovete immaginarvelo più o meno come l'Adige perché è largo una quarantina di passi. Nonostante la corrente avversa, Gessler, Stormy e Truth riescono a remare instancabilmente per un'ora, arrivando a spiare l'avanguardia del vortice. E ciò che vedono sono i numerosi arcieri che tramite l'utilizzo di corde attraversano da una sponda all'altra. Corbolo non ha ancora attaccato perché vuole attendere l'arrivo di Coltane in nome della rivalità che prova nei suoi confronti. Ma nel frattempo muove le proprie pedine e fa la sua mossa. Il grosso dei fuggiaschi arriva verso sera al guado con il pugno e il settimo. Coltane ha un piccolo diverbio con Gessler, tanto da arrivare a tirargli un pugno in pieno naso rompendosi la mano. Duiker nota che qualcosa è cambiato nei tre Marines. Oltre alla forza, il loro colorito è diventato bronzeo e hanno una resistenza fuori dal comune. In pratica, il loro viaggio tra i canali a bordo della Silanda li ha portati vicini all'ascendenza. Ma c'è di più. Nether sembra intendere che anche Coltane sia sulla buona strada per diventare un ascendente, o almeno questo è quello che mi è parso rileggendo la scena. Ha senso, dai, ci sono quasi 50.000 persone che credono in lui e lo vedono come l'unica speranza di salvezza, e per questo potrebbe essersi incamminato sulla via per l'ascensione. Che ne pensate? Ditemi la vostra nei commenti. Poco prima della battaglia, Gessler viene incaricato di riempire la Silanda dei più feriti possibili per portarli a Aren e così alleggerire almeno un po' la carovana di fuggiaschi. Gessler si augura di arrivare al più presto per dare una svegliata al Gran Pugno e farlo accorrere a dar loro una mano. Sormo nel frattempo si preoccupa di non riuscire ad avvertire alcun spirito nella terra davanti a loro. Ci credo che si preoccupa, era la sua arma migliore. A questo punto le cose si fanno movimentate. Un emissario di Corbolo ha convinto i fuggiaschi Malazan ad attraversare il fiume per primi, assicurando che non sarà fatto loro del male. Il pugno viene colto di sorpresa da questo colpo basso e di certo non può impedire ad una massa di 40.000 persone di correre al guado. L'unica cosa che può fare è mandare gli zappatori in abiti civili tra i profughi. Questi stupidi profughi impauriti dalla minaccia della morte cadono in una trappola talmente palese da essere banale.
Il vortice non ce l'ha solo con i soldati, con il settimo o con gli Wiccan. I ribelli vogliono a morte tutte le persone con sangue Malazan che ancora respirano sul continente. I nobili invece si sono lasciati trascinare dalla promessa di salvezza del loro Agustino, incitando gli altri a seguirli. Questo è un errore che pagheranno a carissimo prezzo. I civili arrivano velocemente sulla sponda sud del Vatar, ma ad attenderli trovano decine di arcieri e soldati nemici che non ci pensano un attimo a massacrarli. Questo attacco all'avanguardia fa bloccare l'intero processo di attraversamento. Quindi cosa succede? La gente continua a scendere nel fiume ma senza poter proseguire, perciò si sparpaglia per tutta la lunghezza del corso d'acqua, in molti casi facendosi trascinare dalla corrente in modo fatale. Come se non bastasse, a valle e a monte del guado arrivano gli arcieri di Corbolodom su piattaforme di tronchi spostate sull'acqua tramite corde da altri soldati. La carneficina è totale e stiamo parlando principalmente di civili, donne e bambini. In ultimo, il grosso dell'armata del vortice attacca da nord e tocca al settimo difendere la retroguardia. Immaginate il panico che stanno vivendo in questo momento i cittadini nel bel mezzo del fiume. Il contrattacco. Vediamo un po'. Partiamo dalla sponda sud. I pochi Wiccan dell'avanguardia sopravvissuti, insieme agli zappatori in borghese, riescono a fornire una misera resistenza solo una volta che hanno posizionato alcuni carri di traverso, dietro ai quali riescono a ripararsi. Successivamente partono alla carica accompagnati anche dai civili che si vendicano per essere stati presi per i fondelli, equipaggiati con armi di fortuna o addirittura a mani nude. Osserviamo ora il fiume, perché la piattaforma a monte ha lentamente raggiunto il guado, trascinata dalla corrente. Cosa fanno i profughi? Stanno fermi a farsi trucidare? Ecco, possibilmente no. Molti di questi sono furiosi e riescono a raggiungere la zattera e a sopraffare i nemici, ammazzandoli. Sormo Enaz entra in scena sul suo cavallo, lanciando una terribile onda di magia sulla piattaforma a valle, facendola inabissare. Questa azione però lo espone inevitabilmente agli arcieri nemici. Infatti viene raggiunto da ben 4 frecce. Lo stregone muore. La corrente lo trascina via. Lo sciame di farfalle gialle, presenza che ricopre tutta la zona, si riversa sul corpo di Sormo per recuperarne l'anima, proprio come avevano fatto i corvi anni prima. I Malazan riescono in questo modo a passare il Vatar e a stabilirsi al sicuro sulla sponda sud. Nel giorno del sangue puro sono morte circa 20.000 persone, civili soprattutto, innocenti e bambini. Anche l'esercito ha subito perdite pesanti, per non parlare di Sormo, il più grande e forte stregone su cui i Malazan potevano contare. Cari amici, dobbiamo salutarci. Dobbiamo chiudere il sipario su una delle stragi più terribili e brutali di tutto il Libro dei Caduti. Ci vediamo presto per la prossima puntata. Datemi il tempo di digerire questa... Condividete il video e iscrivetevi al canale. Vi lascio tutti i link che vi possono servire in descrizione. Lasciate un commento e noi ci si vede martedì. Ciao gente! Riescono a remare instancabilmente per un